Sì, adesso, sì, tutto quanto, noi imbuzzeremo tutto quanto, come le nostre colleghe, le mosche, conquisteranno l'universo, mangiando la cacca, voi ci avete sempre scambiati per stupidi insetti puzzalenti, ma noi, in realtà, scaleremo, come io sto scavando questo capo, scaleremo tra le fila del grande signor Oscuro, e distruggeremo tutto, come distruggiamo ogni giorno, mi sto pulendo dalla cacca che ho appena fatto sul tuo stupido cavetto, signore Edo, adesso, se permetti, me ne vado via, me ne vado via!